Erron Black Il leggendario Boraiju Oggi la mia fama aumenterà Troppo poco, troppo tardi Ti avevo avvisato La pistola è l'ingiurio Troppo veloce Troppo veloce Grutality Aaron Black wins Troppo veloce Era da un po' che non vedevo qualcosa di simile Round 1, fight Troppo veloce Round 2, fight Troppo veloce Ti è piaciuto Aaron Black wins Troppo veloce Appartieni al regno della terra Preferisco il regno esterno Non state scegliere Round 1, fight Ti avevo avvisato Troppo veloce Non state scegliere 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 Ti è piaciuto Aaron Black wins Aaron Black wins Il vagabondo senza amici Il vagabondo senza amici Il vagabondo senza amici Almeno non prendo ordini da una tonda Da quale secolo provieni Round 1, fight Troppo veloce Troppo veloce Troppo veloce Ti avevo avvisato Round 2, fight Round 2, calma ti è piaciuto Round 2, fight Sono troppo veloce. Ti è piaciuto? Aaron Black wins. Aaron Black wins. Aaron Black wins. Parla pure finché puoi Il Khan vuole la tua testa Lui non avrà nulla, tu invece Round 1, fight! Round 2, fight! Round 2, fight! Round 1, fight! Round 2, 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 fight! Sarai per affrontare dieci milani. Ho un proiettile per ognuna di voi. Non posso riferire che è morto. Round one. Fight! Avete lente? Non posso riferire. C'è un riscone che si riferi. No to poco dronda. Brutalità. Ti è piaciuto? Aaron Black wins. Preparati. Tutto qui? Nessun incitamento? Io combatto, e basta. Round one, fight! Troppo poco, troppo danni. Troppo veloce. Troppo veloce. Round two, fight! Troppo veloce. Li avevo avvisato. Adesso calma. Troppo veloce. Brutalità. Ti è piaciuto? Aaron Black wins. Troppo veloce. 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 Ti avevo avvisato. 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 Black poteva permettersi di essere paziente. Se un committente voleva qualcuno morto, prima o poi sarebbe morto. Una squadra di giovani guerrieri terrestri aveva causato molti fastidi a Kotal Khan, l'attuale padrone di Arron Black. Con la pazienza di una vipera, Black li eliminò tutti quanti.